Amici sportivi appassionati di hockey su pista, benvenuti al Pala Regnani di Scandiano per la quarta giornata del campionato nazionale Serie 2 Girone A. Big match della quarta giornata tra Scandiano, capoclassifica a 9 punti, contro Breganze, una delle sicure favorite per la promozione diretta, che ricordiamo che sarà solo la prima ad essere promossa in Serie 1. Squadre che stanno facendo il loro ingresso in pista in questo momento. Diamo subito lettura delle formazioni. Veneta Lab Breganze, maglia rosso-nera, con il numero 13 Claudio Zen, con il 2 Silvio Costenaro, con il 5 Pietro Agostini, con il 28 Tommaso Battaglin, con il 53 capitano Stefano Dal Santo, con il 77 Alessandro Toniolo, con l'87 Tommaso Volpe, col 57 Ramiro Torres, col 31 Ettore Barbieri e con il 26 Marco Zanfi. L'allenatore è Nestor Perea. Roller Hockey Scandiano in maglia bianca per l'occasione, con il numero 1 il capitano Matteo Vecchi, con il 5 Nicola Busani, con il 6 Andrea Stefani, con il 7 Davide Deinite, con il 9 Alex Rocca, con il 19 Peter Amy, col 29 Lorenzo Barbieri, col 75 Alessandro Uva, con il 3 Diego Vaccari, con il 10 Filippo Dimone. L'allenatore Alessandro Cupisti. Arbitrerà l'incontro signor Mauro Gian Gregorio della sezione di Giovinazzo, coadiuvato al tavolo da Andrea Auguzzoni di Modena. Dicevamo del big match della giornata, il primo match che si disputeranno anche Modena-Novara una mezz'ora più tardi e Trissino Seregno questa sera, mentre domani Correggio Tiene Montecchio Precalcino Roller Bassano. L'ultima giornata Scandiano, diciamo 3 partite, 3 vittorie. Una vittoria perentoria, senza nessuna discussione, a Bassano per 8-1, partita dominata dall'inizio alla fine. Breganze che ha impattato in casa contro il Modena, altro squadrone, altra grande favorita di questo girone per la promozione diretta, un 2-2. Ricordiamo che Breganze era orfano per squalifica di Ramiro Torres, uno dei suoi pezzi più pregiati, che stasera ritorna regolarmente a far parte della squadra e presumiamo del quintetto allenato da Nestor Perea. Tanto le squadre si salutano e salutano le rispettive panchine. C'è già un folto pubblico a Scandiano, tantissime le persone accorse quel Pala Regnani, e anche da Breganze, naturalmente, come sempre, seguito sempre da un nutrito gruppo di tifosi. Breganze, ricordiamo che in casa gioca ancora a porte chiuse per un problema al suo palazzetto. Trasferto ovviamente, sono sempre i benvenuti, li accogliamo sempre molto volentieri e salutiamo ovviamente anche chi ci ascolta da casa e chi vede la partita tramite il canale Fisher del YouTube. Si caricano le due squadre con i propri allenatori. Breganze attaccherà da destra verso sinistra dei vostri teleschermi, maglia rosso-nera. Scandiano lo ricordiamo in maglia bianca, da sinistra verso destra. Guardiamo subito i portieri perché vanno subito controllati, sempre sia Perea che Cupisti danno luogo sempre a cambi di portieri anche tra primo e secondo tempo. Inizierà per Breganze, così abbiamo anche il quintetto: portiere Claudio Zen e gli esterni Stefano Dal Santo, Ramiro Torres, Silvio Costenaro e Pietro Agostini. Scandiano con in porta Filippo Dimone, gli esterni Alex Rocca, Peter Amy, Davide Deinite e Nicolo Busani. Tutto è pronto agli ordini del signor Gian Gregorio. Inizia ora la partita. Agostini subito dentro, cercato la stoccata del bomber col numero 57 Ramiro Torres. E ora Scandiano al suo primo possesso con lo spagnolo Alex Rocca, spagnolo che ha realizzato solamente una rete, ma è il perno difensivo della squadra, un ruolo che è un po' cambiato rispetto all'anno scorso, quando finalizzava un po' di più. Ora mantiene più possesso, fa girare la squadra e ovviamente agli occhi anche di dietro lo spagnolo, quindi si può permettere di poter gestire al meglio i tempi, e questa scelta di Cupisti ha dato un po' ragione, perché anche Scandiano è primo in classifica, anche se sono passate solamente 3 giornate, punteggio pieno. Lo ricordiamo, attenzione, Deinite scarica fuori questo bell'assist proprio di Alex Rocca, non ci ha creduto, forse giocatore forte marmino, sempre a segno e autore di una bella doppietta anche a Bassano. Vogliamo ricordare un gol molto pregevole in azione personale con una mano. Se non l'avete visto
andate a vedere gli highlights nella partita di sabato scorso contro l'Oller Bassano, veramente una gran marcatura. Attenzione, ora va via Pietro Agostini con una mano, anche lui ha ubriacato Amy, è riuscito a concludere attento sul primo palo. Il portiere Filippo Dimone compie il suo primo intervento. Ora è Scandiano con Niccolò Busani, guardati a vista i giocatori di Alessandro Cupisti, mette la palla dentro Rocca direttamente sulla gambale di Zen che respinge Dal Santo. Torres, attenzione a questo funambolo, veramente un mix di tecnica, bravura, sembra veramente un felino sui pattini, sempre pronto e sveglio in ogni occasione, oltre che essere molto abile tatticamente e tecnicamente. Sicuramente un pezzo pregiato della squadra allenata da Nestor Perea. Cerca ora di sfruttare il blocco di Costanaro, alza e schiaccia, palo interno proprio di Torres. Attenzione, non è finita ancora lui, poi non riesce a girarsi. Lo stavamo proprio parlando di queste qualità, di queste caratteristiche del giocatore di Nestor Perea, che subito ha creato la prima grossa occasione per le Breganze per portarsi in vantaggio, cosa che non è avvenuta perché ha colpito il palo interno. Quindi Scandiano può ripartire. Scandiano che, abbiamo detto, segna con tantissimi giocatori, con tutti praticamente. Se andiamo a vedere la squadra scandianese, intanto Rocca, attenzione, va al limite dell'area, si porta dietro porta, scusate il gioco di parole, poi è tutto chiuso, quindi deve ripartire, poi sparacchi una palla alta, nulla di fatto. Ricordiamo le reti scandianesi: 3 per Lorenzo Barbieri, 3 per Niccolò Busani e 3 per Alessandro Buva, 4 per Davide Deinite, 4 per Peter Amy, 2 per Andrea Stefani e Alex Rocca, lo dicevamo, una rete in casa rossonera. Invece attenzione, ora palla dentro di Agostini, troppo lunga per il capitano Silvio Costanaro. Dall'altra parte tiro di Busani, finisce fuori di poco, palla alta. Le marcature per la Veneta Breganze: 2 di Pietro Agostini, 1 di Silvio Costanaro, 5 di Andrea Della Valle, stasera assente, 2 di Ramiro Torres e 1 di Tommaso Volpe. Torres, lato sinistro dell'attacco della squadra di Breganze. Silvio Costanaro poi cerca e trova Agostini, che ritorna su Torres a spazio. Attenzione, gran assist di Torres non sfruttato da Costanaro. Dall'altra parte già cerca di correre lo spagnolo Alex Rocca, poi si ferma perché la difesa del Breganze è piazzata, quindi può ripartire lui stesso in azione personale. Attenzione, va verso la porta, viene spinto un po' fuori con le cattive a giudizio dell'arbitro Gian Gregorio, quindi fallo di squadra i giocatori del Breganze, il primo, 1 ne ha già Scandiano, quindi parità sia nel punteggio 0-0 che nei falli di squadra 1-1. Scambiano Deinite e Rocca da dietro porta, poi all'indietro per Amy, cerca il tiro da distanza un po' alto, l'arbitro non interviene, quindi si riprende a giocare con il capitano Stefano Dal Santo. Torres, ritmi alti anche se la partita è appena iniziata. Diamo un'occhiata alla classifica che dicevamo vede Scandiano in testa 9 punti. Attenzione, Deinite segue in azione personale molto veloce, poi viene spinto da Pietro Agostini. Secondo fallo di squadra per il Breganze, squadra veneta. Diciamo la classifica che vede Scandiano a 9 punti, Modena 7, Tiene e Trissino 6, Breganze a 5, Correggio a 4, Novara a 3, Seregno e Montecco Precalcino a 1 e Bassano a 0 punti ancora, l'unica squadra rimasta al palo. Amy, palla arriva a Busani, comunque è molto attenta alla marcatura dei ragazzi in maglia rosso-nera, vedevamo molto concentrati da riscaldamento. Deinite, attenzione, Gian Gregorio ha qualcosa da dire a Deinite e dà un avvertimento per una simulazione. Deinite era caduto, a seconda di Deinite spinto da Torres, poi si spiegano i due correttamente. Probabilmente gli ha detto che sarà solo scivolato, comunque sarà caduto, non a casa sua, quindi è un fallo di squadra, il secondo ai danni dello Scandiano, 2-2 i falli di squadra.
Dal Santo riparte intanto con Costenaro. Torres, controllo difficile. Costenaro, palla dentro per il taglio di Dal Santo che non avviene, anche per la difesa scandianese è attenta, quindi riparte Scandiano. De Inite non si intende con Busani, Scandiano perde un'altra opportunità. Breganze che sta tenendo bene la pista, ha creato una grossa occasione, poi cerca un'altra volta. Questi tagli saranno un po' il leitmotiv delle giocate in attacco del Breganze, lo ricordiamo anche nelle partite in Coppa Italia, che non ha qualche problema a uscire dalla marcatura stretta che viene effettuata dai ragazzi di Nestor Perea direttamente sul portatore di palle e anche sui compagni che possono essere cercati. Ora a buon gioco il pressing di Peter Amy, poi cerca di avventurarsi un po', Rocca non riesce nel suo intento, poi De Inite bravo nel recupero su Dal Santo, fa riportare subito Busani, attenzione, può creare qualche problema. Busani da lì poi a Torres che non lo molla, poi scarica una palla verso direttamente Dimone che là riporta avanti la preda di Costenaro. Palla dietro, attento lo spagnolo Rocco sul primo palo e può riportare Busani. Ragazzi che non molla di un centimetro la marcatura, squadre che si conoscono molto bene, si sono affrontate oltre l'anno scorso anche più o meno con i medesimi quintetti, con i medesimi giocatori referto, meglio, anche in Coppa Italia. Guardiamo i quarti di finale di Coppa Italia, dove la prima partita disputata a Breganze, la vittoria netta a Breganze, è stata forse la partita dove Scandiano non ha dimostrato quanto è valso per tutte le altre partite. Ha subito un passivo di 5 reti, un gap incolmabile nella gara di ritorno, e qui a Scandiano è stata una partita alla pari, però Breganze aveva dalla sua il forte vantaggio costruito in casa. Questo gli va riconosciuto, grande talento nella formazione di Nestor Perea, come c'è anche in quella di Alessandro Cupisti. Squadra che gioca insieme da tanto tempo. Breganze sono tutti molto giovani ma molto esperti, qualcuno può giocare sicuramente anche in Serie 1, oltre al già citato Torres, sicuramente Dal Santo che viene dalla 1, ma anche tutti gli altri giovani giocatori. Ricordiamo anche qualcuno grande protagonista nelle finali Under 19 che sono tenuti qui a Scandiano, che hanno battuto Scandiano proprio in semifinale, poi nella finalissima contro il Sarzana di Mirko Bertolucci hanno perso, ma veramente è stata una partita finita negli ultimi secondi. Onore e merito al tecnico rossonero di aver portato una squadra molto competitiva. 18:25 ancora da giocare di questo primo tempo, 0-0 tra le due formazioni. Amy si gira, non trova sbocchi, rimarcati, ci vuole il movimento, in questo caso Busani, ancora Amy da lontano cerca e trova Alex Rocca. Busani, ancora Amy che parte dalle retrovie dei Nite. Rocca scambia con Amy, ancora Rocca che parte da dietro, blocco di Amy, fischiato, poi la palla viene allontanata, poi Gian Gregorio dice è sufficiente questo fallo di squadra. Il terzo per Scandiano a 18 esatti dal termine, mentre si prepara Lolo Barbieri a entrare in pista. Va detto che anche Scandiano, dopo le prime occasioni, la squadra breganzese si è un po' registrata in difesa, poi cerca di tirare in faccia al marcatore dei Niti, chiede scusa, tira addosso. Può stare attento, dicevamo, Scandiano ai tagli, come in questo caso, attenzione, forse la palla era un po' alta, però Agostini c'era arrivato a spizzarla, non pericoloso comunque in questo caso. De Inite usa il fisico per tenere questa pallina. Non si chiude il triangolo con Amy, maglie rosso-nere che si chiudono. Parte Costenaro, tira dalla distanza, va a spazio, attento Dimone, poi poteva intervenire forse qui Amy con la stecca, non se l'è sentita per non essere fregato, diciamo, nello scatto e perdere terreno.
Torres parte da lontano, poi perde una brutta palla con 2 contro 2, attenzione Busani, cercherà il tiro probabilmente, è così, bravo Silvio Costenaro a metterci la stecca, un'occasione potenzialmente molto pericolosa, riparte in contropiede Breganze, attenzione 4 contro 3, Del Santo, bravo Amy a fiutare il pericolo, 3 contro 1, attenzione Dei Nite, Amy, ancora spazio, poi la cicca questa pallina, grossa occasione per Scandiano buttata, dall'altra parte il tiro finisce fuori di Agostini, poteva sfruttarla meglio questa occasione, ricordo anche quando giocavo io l'allenatore mi ha detto un 3 contro 1 è pericoloso perché qualcuno si deve proprio spostare, deve proprio non partecipare all'azione perché si rischia il troppo altruismo in un 3 contro 1, è meglio sicuramente un 2 contro 1. Dei Nite, in questo caso Esmi si è trovato un po' in mezzo, poi ha qualche problema, controllo, esce proprio al posto di Lollo Barbieri che fa il suo ingresso in pista questa sera. Roca deve essere subito dentro la partita perché ha già dei ritmi altissimi e quindi deve entrarci subito Lollo Barbieri. Ora il possesso della prima pallina che non riesce a controllare, anche Alessandro Ugo pronto a entrare in pista. Abbiamo pure posto di chi? Anche sponda Breganze, c'è il primo avvicendamento, è entrato Ettore Barbieri. Roca, tiro dalla distanza, finisce fuori. Ettore Barbieri, che mi piace tantissimo, è uno dei giocatori con maggior talento per me di questa formazione. Ho sempre avuto un debole per lui, hockeyisticamente parlando. Stavolta non gli riesce il suo primo controllo, lo spagnolo Alex Roca più veloce di lui in questo caso. Fa ripartire Dei Nite. Busani. In mismatch con Silvio Costenaro. Lo porta dietro la porta, non lo molla, difensore maglia rossonera. Dei Nite per un momento pensa al tiro, poi ci pensa un po' tardivamente, finisce contro le gambe dei giocatori rossoneri. Doppia occasione per Dal Santo, finisce fuori, poi palla dentro, Busani un po' buttata questa pallina qua, Torres in contropiede, attenzione alla velocità di Torres, tiro, anche velocità di esecuzione, comunque finisce il primo palo, poi perde palla Dei Nite, poi la riconquista, bravo a involarsi in contropiede, attenzione, palla dentro per Busani, vedo un pattino, l'arbitro Gian Gregorio, riparte subito Breganze, attenzione Barbieri cerca in qualche modo di arrivare verso la porta avversaria e poi si districa molto bene Rocca, attenzione qua fallo forse, Rocca, Busani, tiro fuori, forse doveva tirare il volo qua Nicolò, non se l'è sentita. Forse qua Rocca è stato troppo sportivo perché il fallo c'è stato, però se la sentiva di proseguire, quindi ce ne fossero anche giocatori come lui che non cadono al primo attrito, c'è bisogno. Attenzione ora, bel taglio che riesce di Barbieri, però è poco preciso, l'ha visto Ramiro Torres che non è riuscito nell'intento, poi Barbieri, bravissimo, tiro di Barbieri, finisce fuori. Difficile una deviazione da lì per Busani, la palla era troppo veloce, troppo forte. Rocca. Lollo Barbieri, Busani ha cercato di esplodere il suo missile che ha fruttato già 3 gol, 2 sui tiri diretti e 1 su azione personale qui a Scandiano. Barbieri, attenzione, palla dentro, gol di Dal Santo, Barbieri è riuscito a uscire da dietro porta, ha trovato Dal Santo, appostato, forse dimenticato anche dalla difesa scandianese, e Dal Santo, il capitano breganzese, ha colpito per l'1-0 a 13:24 del termine primo tempo. Primo marcatore della serata, Stefano Dal Santo su assist di Ettore Barbieri, porta Breganze in vantaggio dopo una partita equilibrata. È vero che Ramiro Torres ha avuto una grossa occasione, ha preso un palo interno, ma le occasioni sono state da una parte e dall'altra, una partita bella, godibile tra due grosse squadre, dobbiamo dirlo, che si conoscono e si rispettano. Per adesso ha avuto la meglio il Breganze, dopo un buon inizio ha subito il ritorno dello Scandiano, ma ora proprio in questo momento è andato a segno con un'uscita di dietro porta di Barbieri, trovato un po' solo
Dal Santo, che è riuscito a bucare la difesa scandianese per l'1-0 in cui sta conducendo il Breganze. Dal Santo si invola Dal Santo sul lato sinistro, poi esce per il capitano Silvio Costanaro. Il capitano Silvio Costanaro, chiediamo scusa, non Dal Santo. Il Santo è capitano di lungo corso, ce lo ricordiamo, anche in Serie 1 è stato capitano. Il capitano della formazione Nestor Parrea è Silvio Costanaro, chiediamo scusa se abbiamo detto informazione sbagliata. Barbieri cerca di andare da solo, palla dentro direttamente su Zen che respinge, fa ripartire Dal Santo. Intanto è entrato Andrea Stefani, il figlio di Scandiano, è andato a riposarsi, sono andati a riposarsi un po' anche Uva. Attenzione, ora il taglio di Costanaro che è troppo solo per concludere, poi Torres non ci pensa due volte, vanno seguiti i giocatori perché abbiamo detto Breganze cerca sempre i tagli, sempre, stavolta era troppo solo Costanaro, è arrivato dritto in porta, forse non si aspettava questo regalo così grosso, ci ha pensato troppo nel concludere, è stato molto bravo a respingere Torres. Finta di tiro, attenzione, va dentro, poi in qualche modo perde palla, poi dall'altra parte Barbieri la riperde, Ettore Barbieri gliela ruba. Poi ancora Torres, Barbieri, attenzione, un po' defilato, cerca un alzaschiaccia, doppia conclusione, doppia parata di Dimone, attento sul suo palo. Momento buono per Breganze che sta cercando di colpire la squadra scandianese, forte del vantaggio, che ora però è solamente di una rete. Uva, Stefani, bravo Stefani a eludere l'intervento di Dal Santo che comunque rimane lì, rimane dietro Roca, tanto cerca di andare dentro. Lolo Barbieri perde palla, Dal Santo, attenzione, cerca una soluzione ottimale per tirare, poi Uva per un attimo riesce a entrare in possesso di palla, la riprende Breganze. Costanaro all'indietro per Dal Santo, palla in avanti, bravo Uva, poi subisce fallo, attenzione, un fallo abbastanza duro in questo caso di Barbieri, un po' al limite. Terzo fallo di squadra del Breganze. Stefani ha un po' di spazio, attenzione, Stefani non se la sente di tirare, poi riesce a rientrare verso l'area. Uva, ancora Stefani, scambiano i due ragazzi terribili di cupisti. Lolo Barbieri scambia con Uva, ancora Lollo, tiro dalla distanza, finisce fuori. Breganze ha posto una difesa ferrea che dà difficoltà ai giocatori scandianesi. Intervento corretto quello di Stefani che cerca di portare avanti la squadra, attenzione, superiorità numerica, attenzione Roca, poi un pattino involontario, manda in porta Torres, gol di Torres, rimpallo fortuito in questo caso, ma Torres non ci ha pensato due volte, non ha pensato a tanto a cosa fare, ha tirato, ha trovato lo spiraglio e ha raddoppiato per Breganze. 10:27 del termine del primo tempo, Breganze 2, Scandiano 0. (1-2) del Breganze, questo primo tempo che presso buon gioco finora, buon inizio, poi Scandiano era ritornato con qualche occasione, poi adesso sta un pochino, non dico dominando, ma sta quindi prendendo un ritmo che Scandiano fa fatica a contenere. Punizione delle posizioni interessante per Scandiano, ora Emi, tiro di Emi sui gambali rossoneri, poi tanto è entrato Tommaso Volpe, l'abbiamo detto. Uva, qualche difficoltà per lui. Fisicamente Breganze è una difesa molto ostica da superare, poi ripartono come delle schegge, l'abbiamo visto in questo caso nell'ultima occasione del gol di Torres. È vero che il rimpallo è stato un po' fortuito, ma poi è stato bravo a sfruttare questa occasione. Dal Santo,
tiro di Dal Santo sul primo palo, attenzione, gran parata in questo caso. Poi Amy si lascia sorprendere da Barbieri, ancora bravo Dimone, attento. Scandiano deve reagire perché ha i mezzi, le possibilità, i mezzi tecnici, anche le possibilità e anche il fisico, perché Scandiano fisicamente sta bene, deve solo scordarsi che è in svantaggio di 2-0, continuare a giocare, non in questo caso perché Barbieri è un po' troppo leggero qua nel possesso, fa fatica da uscire dalla metà pista. Scandiano si prova Lollo Barbieri, Stefani cerca in azione personali, Stefani poi troppo leggero qua nel controllo, Volpe, tiro un po' velleitario, gli esce male qua a Volpe. 9 al termine di questo primo tempo, 2-0 per Breganze dopo le reti di Dal Santo e di Torres. Uva all'indietro, Barbieri potrebbe cercare la deviazione di Emi che si è appostato come primo attaccante, giocatore universale. Emi poi controlla in questo caso time out sicuramente chiesto da Cupisti, non avevamo dubbi perché deve scrollarsi Scandiano un pochino, cercherà ovviamente con la sua serenità il mister rossoblu di rimettere in partiti i suoi dopo che Breganze è in un ottimo momento, è un po' che Zen non para, non effettua interventi, la sua difesa si è ben registrata, Scandiano ha qualche difficoltà in attacco, abbiamo il prima rete è stata disattenta in una marcatura, poi seconda rete è stato un po' sfortunato perché è andato in porta in uno contro il portiere, niente meno che Ramiro Torres, ed è un bruttissimo cliente. Rimangono così i quintetti dopo questo time out, 8:41 da giocare di questo primo tempo, ricordiamo sempre Breganze avanti 2-0. Ha detto in settimana Cupisti, non ho mai vinto contro Breganze, spero di farlo stasera, per adesso è partita male perché la squadra di Nestor Perea conduce un doppio vantaggio. Barbieri, bravo l'altro Barbieri, il nostro di Scandiano, rubargli palla, Uva dietro per Emi, non si avvede dell'arrivo di Costenaro che manda subito in contropiede Barbieri, attenzione dall'altra parte solo Volpe, paratona di testa di Dimone, ma altra disattenzione, sponda scandianese, sono troppo liberi i giocatori in maglia rossonera in contropiedi. Ora prevediamo un triplo cambio in sponda Breganze, vediamo 3 giocatori che si preparano, 2 sono già entrati, facevano già parte del quintetto, Agostini e Torres. L'altro è Toniolo che probabilmente entrerà in pista anche lui. Dal Santo, come Scandiano, Breganze ha una rosa in cui giocano tutti senza nessun problema, tutti si devono sentire titolari ed è una caratteristica di entrambe le squadre quello di poter contare su una panchina lunga. Brutta questa palla di Barbieri, Dal Santo subito dall'altra parte, palla ancora per Ettore Barbieri, Dal Santo colpisce ma attento Dimone. Buon momento per Breganze, brutto momento per Scandiano. Barbieri ha qualche problema a stare in pista, Lollo stasera sta prendendo un po' troppe. Dal Santo, Volpe, pronto un doppio cambio anche nelle file scandianesi, poi Uva c'è della palla a Stefani che cerca di ripartire, subito lì attenti i giocatori in maglia rossonera, non permettono l'ingresso nella tre quarti rossonera, esce Barbieri, rientra De Nite, Stefani, pronto anche lo spagnolo Roca a rientrare, Uva va in proprio, Uva perché era tutto sbarrato dalla parte centrale, perde palla, poi Scandiano ne approfitta, Dal Santo ne approfitta anche per tirare il fiato e
permettere qualche cambio, come in questo caso è entrato Agostini subito in possesso di palla. Volpe, 6 minuti di questo primo tempo, cerca di superare Uva, bravo Dimone a spingere Uva in contropiede, già piazzata la difesa di Breganze, mi tira, deviato da Agostini, non mollano di un centimetro i giocatori di Nestor Perea. Rientrato anche Torres al posto di Barbieri, pronto anche Toniolo. Cosiamo sempre 2-0 per Breganze qui a Scandiano. Stefano Del Santo e Ramiro Torres, i marcatori, stanno decidendo finora questo gran cornice di pubblico qui a Scandiano. L'ho detto prima, lo ricordiamo già da subito, dobbiamo dirlo. Di solito cominciamo la partita quando non sono entrati proprio tutti. Di solito Palaregnani si riempie dopo qualche minuto all'inizio della partita. Stavolta era subito molto folto il Palaregnani, quindi sentiva questo big match che per il momento è appannaggio di Breganze. Fallo di Stefani, anche questo un po' al limite, steso Torres che era andato via in una posizione non pericolosa ma comunque era dietro porta. 5:40 da giocare ancora di questo primo tempo, 2-0 per Breganze. Falli di squadra, Breganze 4, Scandiano 4, sempre un occhio anche a quelli. Toniolo intanto è entrato, tocca la sua prima pallina, approfitta per prendere un po' di confidenza con la pista, perde palla, De Nite è solo 1 contro 2, può fare poco se non tenere la palla, giustamente deve trovare qualche soluzione offensiva Scandiano per impensierire Zen che è da troppo tempo inoperoso. Palla dentro per Amy, subito lo impegna severamente in questo caso, bravo anche Rocca nell'assist. Trovato Amy sul primo palo, ma ha trovato presente anche Claudio Zen. Prova a scuotersi Scandiano, De Nite cerca di entrare in area, De Nite para ancora Zen, adesso è chiamato in causa il portiere rossonero. Scandiano si sta rendendo pericoloso, d'altronde è il miglior attacco, il miglior difesa anche Scandiano di questo campionato, di questo girone. Miglior attacco anche rispetto all'altro girone, miglior difesa no. Amy, Nicolo Busani pronto a rientrare in pista, c'è bisogno del suo talento, del suo fisico, del suo tiro, forse anche dalla distanza, per poter impensierire l'estremo difensore maglia rossonera. Ramiro Torres cozza contro Alex Rocca che prova a ripartire, stanno lì, non lo fanno, non gli danno occasione di ripartire. Esce Stefani, rientra Busani in possesso di pallina, 4 dal termine di questo primo tempo. De Nite, Busani, Rocca, tiro dalla distanza, fuori dalla portata di Peter Amy che non riesce a intervenire. Toniolo, Torres dal lato destro, Breganze ha un po' rallentato il ritmo, ora riparte abbastanza velocemente Toniolo, un po' solo, viene cozza contro il muro scandianese. De Nite, tiro di De Nite, finisce fuori. Amy, ancora De Nite, dietro porta, ci pensa, aspetta piazzamento di qualche compagno, poi cerca un alzo e schiaccia, tenta la difesa rossonera, parte subito in contropiede di Agostini, attenzione Agostini è solo, viene portato fuori, poi trova Toniolo. Altro time out ora chiesto da Nestor Perea. 3-0-4 dal termine, sempre col Breganze sul 2-0 su Scandiano per le reti di Dal Santo e Torres.
Abbiamo questa quarta giornata, oltre Scandiano Breganze, inizia ora praticamente Modena Novara, le altre partite Trissino Seregno stasera e domani Correggio Tiene, Montecchio Precalcino contro Roller Bassano. Prossimo appuntamento di queste due squadre, la quinta giornata, Scandiano andrà a Novara sabato prossimo, mentre domenica andrà in scena uno dei tanti derby venete, Breganze, Montecchio Precalcino, mentre a 3:04 riprende la partita Roca Eimi, Busani. Non sappiamo se Perea abbia chiesto il time out per far riposare i suoi o per cercare di smorzare le velità scandianesi che si era fatto rivedere dopo un po' di tempo dalle parti di Zen. Torres, fallo di Nite, fallo di squadra, quinto, 2:30 da giocare. Torres, Agostini, poi riesce Roca a ripartire, De Nite si sposta la palla troppo avanti, attenzione De Nite, poi steso De Nite, questo è da cartellino blu forse, è stato steso, poi vediamo a terra Silvio Costanaro, non abbiamo visto dove abbia colpito la testa, vediamo che decisione prenderà Gian Gregorio, che era partito abbastanza in quarta, se la mano in una tasca, e prende il blu Costanaro sicuramente perché ha steso dei Nit, se ne eravamo accorto subito del fallo, poi nella caduta sicuramente ha accusato un colpo. Fatto sta che a 2:13 Peter Emi ha l'occasione va Lollo Barbieri che ha un 2/3 nei tiri diretti, non è d'accordo Nestor Perella, abbiamo visto con le mani nella testa, non sappiamo se ce l'aveva col suo giocatore o con l'arbitro. Fatto sta che Lollo Barbieri ha l'opportunità dal dischetto del tiro diretto, va Barbieri, tiro, para Zen, doppia parata di Zen, super doppia parata, veramente il tiro di Lollo era come al solito preciso e potente, ci è arrivato due volte anche nella ribattuta il numero 13 breganzese. Ora al power play Scandiano, deve però recuperare la pallina, tutto regolare, attenzione Roca, palla per De Nite, ancora Roca, De Nite ancora fuori, la conclusione al volo. Non abbiamo visto se c'è discrepanza tra i cronometri, se potrà andare fino al termine Scandiano con il possesso in power play, ma poco ci manca, 1:30 da giocare. Barbieri, scambio con Busani, quello di Barbieri, questo qua, occasione sprecata, ancora possesso scandianese. Busani, tiro di Busani, Roca, palla per De Nite che aveva segnato ma aveva colpito col pattino, quindi è stata fermata l'azione, nulla di fatto. Torres butta via la palla, Busani, 1:10, Barbieri, sta sempre alto Torres per impedire il passaggio orizzontale e uscire ogni volta che ci prova, come in questo caso. Roca, tiro di Roca, poco movimento in questo caso, 50 secondi, cerca di andare in contropiede Breganze, deve stare attento perché Breganze siamo sicuri che se ha l'opportunità attaccherà, perde palla un po' ingenuamente, qua poi altrettanto ingenuamente qua Barbieri la regala. Torres all'indietro, Toniolo, ancora Torres, la tiene, 30 secondi, bravo qua Barbieri a rubare palla, a portarsi in avanti. Scandiano ha l'opportunità ancora per un'azione, però deve stare attenta, deve non sprecare secondi. De Nite, tiro di De Nite, para ancora Zen, insuperabile sera. Poi dall'altra parte Agostini cerca di andare in contropiede, 10 secondi, attenzione, solo può tenere la palla, sono in 4 adesso
giocatori in maglia rossonera. Il primo tempo finisce qui in questo momento, Breganzi in vantaggio su Scandiano per 2-0, le reti di Dal Santo e Torres, vantaggio meritato alla luce di quanto ho visto, anche se Scandiano verso la fine è rientrato in partita. Ne vedremo delle belle nei secondi 25 minuti di gioco.
Amici sportivi, bentornati da Sandro Ranieri al Pala Regnani di Scandiano per questo secondo tempo della quarta giornata del girone A della Serie 2. Roller Rocca e Scandiano contro Venetalab Breganze, big match della quarta giornata, con Scandiano sotto 2-0 per le reti del primo tempo di Stefano Del Santo e di Ramiro Torres, Breganze che sta conducendo questo primo tempo meritatamente. Vediamo nel secondo come si comporteranno le due squadre. Partita iniziata, il secondo tempo è iniziato in questo momento. Busani subito per Deinite che ha spazio, Deinite tiro finisce fuori di poco. Nei quintetti diamo un'occhiata, Breganze in maglia rossonera che attacca da sinistra verso destra in questo secondo tempo. In porta staffetta, quindi è entrato Marco Zanfi con il numero 26 e gli esterni Agostini ora in possesso di palla, Costenaro, Dal Santo e Ramiro Torres. Scandiano da destra verso sinistra, maglia bianca, non per il portiere che ha la maglia gialla, in questo caso sempre quello del primo, non c'è stata stanfetta in file scandianese, quindi Dimone in porta, gli esterni Rocca, Deinite, Busani e Amy. Rocca in possesso di pallina, cerca di impensierire la difesa rossonera, abbiamo detto meritatamente in vantaggio per 2-0, che ha presso un po' il ritmo e il gioco qui Palaragnani, come è successo anche comunque nelle altre occasioni quest'anno. Veramente un osso duro questo Breganze, a 5 punti perché ha pareggiato 2 partite e vinta una, l'ha vinta col Tiene, va detto. Scandiano 3 partite 3 vittorie, e in questo caso sta soffrendo e soccombendo in casa per 2-0 fino a questo momento. Insomma, all'inizio del secondo tempo manca una vinta, vediamo come i ragazzi di Cupisti intanto scadono in 5 secondi nel possesso nella propria metà campo. Quindi per questa ragione l'arbitro, che è Mauro Gian Gregorio della sezione di Giovinazzo, coadiuvato da Andrea Guzzoni di Modena, ha dato la punizione a favore della squadra rossonera allenata da Ernesto Perret. Attenzione da lontano, un bello scambio, porta il tiro Dal Santo, deviato, palla finisce fuori, ancora Agostini, attenzione c'è un uomo a terra, non tira Torres, bravo perché poteva anche fargli male. La dà lontanissimo Dal Santo, pare aver iniziato bene anche il secondo tempo il Breganze, tranquillo, sicuro, pista. Ora bravo Amy a soffiare la palla a lungo Dal Santo, più lungo di lui Amy, quindi è riuscito a soffiargliela. Rocca, Deinite all'indietro per Amy, ancora Deinite, trascorsi poco più di 2 minuti, sempre 2-0 per Breganze su Scandiano. Amy, palla dentro per Rocca, non riesce a girarsi e tirare, difesa breganzese attenta, riparte col capitano Silvio Costenaro alla meglio su Rocca e riesce a scambiare palla con Agostini. Ora Torres, attenzione che ha spazio Torres, dietro porta, cerca una posizione più agevole per tirare, non gli riesce. La conclusione, Agostini, palla dentro, attenzione, non riesce a concludere Costenaro, disturbato da Amy in maniera efficace. Poi il raddoppio, frutto il possesso per Scandiano. Deinite con Amy sono riusciti a riportare la palla in casa scandianese. Palla dentro, attenzione di Deinite per Amy, non riesce a concludere in porta, occasione per Scandiano, riparte dopo 3 minuti Dal Santo, palla per Torres, attenzione, cercato sull'altro palo lontano Agostini, non si è concretizzata questa azione. La squadra rossonera prova ad andare Agostini e cerca e trova l'ingresso in area e conclude fuori di poco. Hanno trattati con meno cerimonie i giocatori in area. Scandiano deve essere un po' più dura sia nei possessi, nel possesso di palla, deve avere un po' più grinta, perché la partita è ancora lontana dall'essere finita, ma Breganze, va detto, sta giocando molto meglio. Tiro dalla distanza di Torres, si avventa sulla pallina Alex Rocca, da lui si attende anche una prestazione di grande livello, perché lui ha i mezzi tecnici, una squadra scandianese superiori forse agli altri a referto, e si attende da lui una scossa per rientrare in partita. Attenzione ora, forse con un fallo Deinite, non ravvisato da Gian Gregorio, comunque non protesta neanche Agostini, forse ha ragione Deinite.
Busani, attenzione, palla dentro per Emi, bravo Busani, ora rigore, atterrato Emi da Costenaro, la palla era già lontana, Emi era in area ed è stata atterrata dal capitano Costenaro, quindi è rigore. Bella questa iniziativa con un assist su Emi che era andato a prendere posizione per concludere, poi fallo e quindi rigore decretato da Gian Gregorio. Busani già sul punto di battuta, 20:47 da giocare in questo secondo tempo, 2-0 per Berganze. Busani in rigore contro Marco Zanfi. Parte il conteggio, Busani, gol di Busani e Scandiano accorcia e dimezza lo svantaggio, esulta Busani, cerca di dare la scossa ai suoi compagni. Scandiano rientra in partita con questo rigore realizzato da Niccolò Busani. Quarta rete anche per Busani, 1 su 2 nei rigori. Ora vediamo se Scandiano reagisce dopo questa occasione. De Nite subito tira, ma era troppo vicino a Costenaro perché la palla giungesse in porta. Vediamo anche la reazione di Breganze, se continuerà a giocare tranquillamente o se sentirà questa pressione. Di fatto partita riaperta, 2-1 per Breganze. Subito assaggia il guantone di De Nite. Il primo caso era Torres, poi in questo taglio ci ha provato Agostini, la conclusione è finita fuori. Roca, esce De Nite, entra Uva, opta per un attacco più leggero ma magari più tecnico, incisivo, magari con la velocità di esecuzione in area con Alessandro Uva. Palla bella di Roca su Emi, poi a detta di Gian Gregorio colpisce col pattino, e quindi buona occasione per Scandiano che pare avere trovato qualche soluzione offensiva pericolosa. Trascorsi 5 e 10 in questo secondo tempo, 2-1 per Breganze. Le reti nel primo tempo di Breganze Stefano Del Santo e Ramiro Torres, nel secondo tempo un rigore di Niccolò Busani. Del Santo allo spazio per il tiro, poi in qualche modo Uva riesce a recuperare palla, l'aveva persa qua Del Santo di suo. Torna Uva, cerca un'azione personale, poi tutto chiuso, quindi deve ripartire, scambia con Busani, qualche problema nel controllo, cerca di andare in proprio, non lo molla Silvio Costenaro. Ancora Busani, Uva, butta palla persa da Uva, attenzione Agostini, Torres, attenzione che può tirare, effettua il tiro, finisce fuori. Attenzione a queste palle perse, è successo anche nel primo tempo che si è lasciata lì qualche pallina. Lolo Barbieri pronto a rientrare in pista, Uva in possesso di pallina. Uva dovrà entrare deciso per la fisicità di questa squadra breganzese, che attenzione ora dall'altra parte Torres, ma troppo leggibile questo assist di Torres per Agostini. Buon gioco alla difesa scandianese, poi Emi non sa un po' cosa fare, perde palla qua, confuso, giocatore in maglia 19. Tiro dall'altra parte subito Del Santo al volo, riflessi buoni di De Nite che respinge, poi predica qualcosa lo spagnolo Alex Roca. Fallo di Torres su Uva, esce Emi, intanto rientra Lolo Barbieri. 18-10 da giocare, 2-1 per Breganze, 5-5 falli di squadra. Partita corretta, già una punizione di primo, un tiro diretto per Scandiano sbagliato, un rigore invece realizzato. Roca all'indietro per Busani, lontano, cerca il tiro, finisce fuori di poco, c'è stato qualche deviazione, erano appostati sia un lungo Barbieri che un corto Uva per cercare di arpionare qualche pallina vagante o comunque in questo caso a palombella. Torres, Del Santo, chiama uno schema Perea, Del Santo,
brutta palla persa dal Santo, Barbieri va in contropiede, Uva, testa alta di Uva ma niente da fare, poi fallo di Ramiro Torres. Ecco, Uva è entrato anche per prendere dei falli, è già il terzo fallo che prende, in questo caso la sua velocità, non che non sia veloce Torres, forse più siamo agli stessi livelli, so che il passo corto e la velocità fanno sì che Uva possa sfuggire un po' tutte le marcature. Barbieri all'indietro per Busani, qualche difficoltà ora perché marcato bene da Costenaro, cerca di uscire Breganze ora con il possesso dal perimetro dell'area, in questo caso è Torres sul lato sinistro, gioca con Barbieri che intanto è rientrato. Scambiano ancora i due, cerca il primo palo con un alza e schiaccia Torres, attenta alla difesa scandianese, fa ripartire Uva, bravo Uva a eludere l'intervento di Del Santo, poi spara troppo alto, di taglio, gli è uscito questo tiro, poco preciso qua, alle Uva che si era liberato molto bene della marcatura, anzi uno contro uno, un mismatch. Costenaro, Del Santo, Costenaro, fallo di Torres su blocco, altro fallo conquistato da Uva, e il settimo fallo, cominciano ad essere tanti, 5 nella Scandiano, poi palla di Busani, troppo leggibile anche in questo caso, Torres, Costenaro, bravo Barbieri a intervenire, quasi non ruba la palla, va in contropiede, Barbieri, Roca, pattino visto da Gian Gregorio, quindi possesso ancora scandianese, time out intanto richiesto da Nestor Perea che vuole un pochino registrare il gioco dei suoi. Esce Torres, vediamo, rientrerà Tommaso Volpe. In effetti Scandiano ha iniziato bene questo secondo tempo, non solo perché ha dimezzato lo svantaggio e si trova sul 2-1, ma perché adesso sta attaccando e lo sta facendo bene, cercando di aggirare un pochino le marcature e sfruttando anche i tagli. L'abbiamo visto che in occasione di uno dei tagli è stato decretato il rigore che ha portato alla realizzazione di Busani. Scandiano è rientrato ampiamente in partita e adesso sicuramente si fa bella. Nell'altra partita Modena-Novara sta vincendo il Modena 1-0, siamo ancora comunque nel primo tempo perché la partita è comunque iniziata alle 18:30, quindi 1-0 per il Modena sul Novara. Uva, serie di finte da parte di Uva, Barbieri, Stefani intanto rientrato nel match, quintetto molto leggero, attenzione Stefani, palla dentro, non giunge a destinazione verso Uva, Barbieri da solo ha vita difficile in mezzo, non era tanto supportato dai compagni perché era da solo in mezzo a 4 maglie bianche. Roca, giocatori di grande tecnica ora nello Scandiano, vediamo Roca e Uva sicuramente sopra gli altri, più fisici Stefani e Lollo Barbieri. Roca ora all'indietro, Uva, Barbieri, scambia ancora con Uva, nell'angolo Uva, controllato da Del Santo, all'indietro per Barbieri, anzi prende l'arbitro sul pattino, non una cosa simpatica, sicuramente immaginiamo un po' il dolore, non hai pattino, l'arbitro ricordiamo le scarpe normali, quindi una pallinata sicuramente fa male. 25 secondi per andare alla conclusione, 20 in questo momento, perde palla Uva e Ettore Barbieri va in contropiede,
non riesce a tirare, difesa scandianese ben registrata, poi l'altro Barbieri, Lollo, riesce a rubargli palla, Uva, elude l'intervento di Costanaro, poi sempre Uva in possesso di pallina, poi spinto, non ravvisa l'estremi di un fallo Gian Gregorio, quindi Dal Santo, tiro di Del Santo pericoloso, finisce fuori di poco, deviato anche, palla carambola su Barbieri, Rocca bravo a dare pionare la palla con Uva, poi attenzione, fallo di squadra giusto, corretto, fallo di squadra, niente di più. Perea comunque potrebbe un pochino non sempre protestare, perché è vero che non gli è stato assegnato un warning, ma ha sempre qualcosa da dire o da ridire in ogni situazione arbitrale contro, ha sempre qualcosa da dire l'allenatore del Breganza. Stefani cerca di incunearsi in area, attenzione con qualche rimpallo, si è un po' avventurato qua, una zingarata di Andrea Stefani. Uva qua ha cercato un po' troppo velocemente di chiudere il triangolo. 13:50 a giocare di questo secondo tempo, 2-1 per Breganze, sempre per Breganze, 2 gol realizzati nel primo tempo di Dal Santo e di Torres, la rete di Busani su rigore per Scandiano. Attenzione da lontanissimo Dal Santo, arpiona Stefani, va in contropiede con Uva, tiro di Uva, finisce fuori di poco, ha cercato un colpo da biliardo, finito un po' troppo alto. Riparte Breganze con Volpe, indietro per Dal Santo, Costenaro. Abbiamo detto squadre che si conoscono molto bene, squadre che possono contare su un ampio turnover, anche se un termine che non mi piace, turnover, comunque una rotazione meglio di uomini più o meno tutti allo stesso livello. La prende con qualche parte del corpo, qui forse non sono un po' sensate le proteste di Perea, ha ragione qua, poteva intervenire l'arbitro, perché Emi non l'ha presa con la stecca. Comunque Stefani, Emi, bisogno della sua fisicità, della sua prestanza e anche del suo momento di Emi, l'abbiamo intervistato in settimana, uno dei più positivi, dei più continui. Palla dentro, azione di Uva, poi blocco di Barbieri giusto su Del Santo, fallo di squadra, il sesto, 8 ne ha Breganze. Gian Gregorio ha qualcosa da dire a Barbieri che ha protestato. Buona la direzione di gara comunque, Gian Gregorio ci ha trovato d'accordo su quasi tutte le decisioni finora prese a metà di questo secondo tempo. Sempre 2-1 per Breganze. Del Santo, Costenaro, cade in area Barbieri, cade Del Santo, tutto regolare. Costenaro cerca di entrare in area, attenzione allo spazio, ha cercato il taglio di Barbieri, non è riuscito per poco, lascia correre l'arbitro, tutto regolare. Questo contatto Stefani Volpe, tutto regolare secondo Gian Gregorio, ha lasciato correre Barbieri, chiama a sé Uva, poi sparacchia su Costenaro che riparte in contropiede, attenzione Barbieri, tiro di Barbieri, gli esce male questa conclusione, chiede time out. Intanto Alessandro Cupisti vuole vedersi un po' chiaro in questo momento. Attenzione ora che la partita comunque è ancora in corso, quindi ci varrà la prossima occasione, la prossima volta che si fermerà la partita. Emi cerca di entrare in area, glielo impedisce Volpe. Barbieri da lontanissimo cerca il tiro, trova una deviazione un po' così di Zanfera, un po' non dico pericolosa, però fatto con un po' di sufficienza qua, portiere rossonero, comunque efficace. Emi, Stefani, Uva, Emi, 10:40 da giocare, sempre 2-1 per Breganze, fallo di squadra di Barbieri e time out chiesto dal Cupisti. 9 falli di squadra, il Breganze segna Scandiano, teniamo
conto di questa statistica. La partita ora si fa nel momento più topico, quindi è chiaro che magari ne può risentire lo spettacolo, perché la posta in palio, nonostante sia siamo alla quarta giornata in sostanza, però posta in palio è alta. Breganze è a 5 punti e per una favorita dovrebbe già comunque essere vicino alla testa, anche se vincesse questa partita non raggiungerebbe Scandiano a 9, e Scandiano ha vinto 3 partite, quindi è lì. È chiaro che l'obiettivo della nostra città non è quello di salire in Serie 1, però se sei primo in classifica, hai vinto 3 partite, hai il Breganze in casa con cui hai sempre perso, ovviamente ci tieni a che questa statistica venga ribaltata. E quindi questi 10 minuti e 40 vedranno le due squadre affrontarsi per cercare di ottenere 3 punti, o quantomeno Scandiano di ottenere un pareggio. Rocca, stato intanto dei Nite che cerca di alternare questa palla, poi Rocca alza troppo la stecca in maniera un po' pericolosa, lo guarda un po' così Costenaro. Abbiamo rischiato in questo caso, si è risolto per il meglio. Dal Santo, Costenaro, Dal Santo manovrano a 3 a triangolo dietro, poi perde palla qua ingenuamente abbastanza Costenaro. Rocca, palla dentro per Uva ci arriva con un colpo di reni, Zen poi alza troppo la stecca dei Nite. Grossa occasione qua per Scandiano, con Uva che ha assaggiato una capacità notevole in questo caso di Zanfi. Una ribattuta colpo di reni da parte sua, è riuscito a prenderla. 10 minuti esatti al termine della partita, 2-1 per Breganze. Scambiano a 3 Costenaro, Volpe e Torres, poi cerca di mettersi in proprio Costenaro. Ora è un po' che Filippo Dimone non compie una parata, non vogliamo portargli sfortuna, ma Scandiano in difesa si sta ben comportando ora. Rocca, dei Nite. Rocca, bella palla per Dei Nite che non riesce a concludere, gran palla qua dello spagnolo, poi Dei Nite cerca di entrare in area, cerca la conclusione, ci riesce, palla deviata, crediamo deviata, sì, quindi ancora possesso scandianese. Vediamo come Perea vorrebbe entrare in pista a giocare, è un tutt'uno con la sua squadra, lo vedevamo anche nel riscaldamento, giocare a calcio tennis con loro, anche calcio, a divertirsi, squadra molto serena. Fallo di squadra al 7° per Scandiano, 9 della Breganze. Dicevamo squadra molto unita al Breganze, un gruppo consolidato, si vede che sono proprio amici e c'è un grosso lavoro da parte di questa società a cui io personalmente faccio i complimenti. Costenaro, Dal Santo, pronto a rientrare intanto Agostini. Volpe, Torres, Dal Santo, Costenaro cerca con lo sguardo qualcuno in area, aveva Torres che però è stato ben controllato, quindi da lontanissimo, attenzione, parate e doppio intervento di Dimone, prima su Volpe poi sul tap-in di Torres. Bravo Dimone, che abbiamo visto che era stato poco chiamato in causa ultimamente, ma in questo caso si è distinto per questo ottimo doppio intervento. È rientrato Emi, è uscito Uva, intanto 8:36 da giocare, intanto ne approfitta Dimone per asciugare il caschetto, prendere anche un po' di fiato, far prendere un po' di fiato anche ai suoi per questo ultimo tour de force di questa partita che non ha regalato tanti gol ma ha regalato emozioni e comunque ha sempre stata tenuta viva dalle due formazioni. Cantano i tifosi scandianesi, cantano i tifosi breganzesi, una bella cornice di pubblico. Dei Nite, Amy, 8:30.
Dei Nite cerca il primo palo, era proprio finita la pista, quindi non poteva essere pericoloso, quindi riparte il possesso al giocatore di Nestor Perea. Dal Santo, chiuso Dal Santo, poi cercato di far ripartire Barbieri, il portiere dei Nite, non è riuscito. Torres, Volpe, Torres, ancora Torres, circolazione personale, esce per Dal Santo, gioca bene Breganze, non riesce ad arrivare a concludere in questo caso, super parata, ce la fa a concludere molto pericolosamente. Costenaro ci arriva di testa, Dimone ancora dalla distanza, attenzione, poi deve respingere Dimone perché poteva diventare pericolosa e arrivare centralmente per un tap-in questa palla. Rocca ne tiene due fermi, fissi in difesa Breganze perché ha paura dei contropiedi, giustamente non vuole rischiare nulla e quindi quando attaccano solitamente attaccano in due, il terzo accompagna poco ma sta vicino alla metà pista e onestamente siamo d'accordo questa soluzione. Tiro un po' fiacco qua di Dei Nite, ci arriva Barbieri ma serve involontariamente Torres, attenzione Torres, parata ancora da parte di Dei Nite, ci arriva ancora, poi con un pattino ha colpito il giocatore rossonero, quindi il possesso sarà ancora per i giocatori in maglia bianca di Scandiano che magari guardando il cronometro mancano 6,59 sotto di un gol, vedono che i falli di squadra del Breganze sono 9 e magari potranno tentare un mismatch o comunque andare a cercare un fallo che porterebbe a una situazione di tiro diretto. Magari ci hanno già pensato o ci pensano da un po'. La spada di Damocle dei 9 falli, abbiamo sempre detto, è sempre un fardello pesante. A 7 minuti del termine non puoi permetterti di non fare mai fallo e non puoi fare passare gli avversari perché è ancora un'eternità. Vediamo come se la gioca la squadra di Nestor Perea, non che Scandiano ne abbia poche perché ne ha 7. Dei Nite qua forse poteva avere lo spazio per tirare, non se l'è sentita. Dal Santo, Costenaro, Torres, Del Santo, Costenaro, Torres, Del Santo, palla dentro, non riesce a servire, attenzione ora, gol di Volpe, ripartenza sbagliata di Scandiano, un palla che Dei Nite non è giunta a destinazione a Lorenzo Barbieri. Dall'altra parte Volpe si è incuneato in area e ha trafitto per il 3-1 a 6-0-7, forse in un momento migliore scandianese, ha colpito la squadra in maglia rossonera con Tommaso Volpe. 3-1 per Breganze, 6-0-7 dal termine, qua le cose si complicano per Scandiano. Peccato per Scandiano perché stava facendo male alla squadra di Nestor Perea. Poi menzione personale Volpe su un'altra palla persa, l'ennesima. Diciamo che Breganze ha giocato bene ma le marcature sono venute sempre per disattenzioni o perdite di palla, la formazione scandianese che comunque si era ben registrata in difesa in questo secondo tempo. Nel caso di questi episodi Breganze ha avuto la meglio, li ha sfruttati molto bene, lo dobbiamo dire. Amy, Barbieri, Dei Nite, circola schiaccia, trova per un niente da mano di Zanfer, respinge, grossa occasione qua per Dei Nite. Rocca all'indietro, Amy con la collaborazione di Barbieri, ancora Barbieri, cerca di andare dentro, non ravvisato qua agli estremi per il fallo. Dal Santo, tiro di Dal Santo finisce fuori. Rocca
5:25 dal termine, 3-1 per Breganze, va in proprio Rocca, poi va dietro porta, attenti a non commettere falli i giocatori. Nestor Perea da lontanissimo cerca di scagliare la palla in porta, Barbieri approfitta, Torres alza e schiaccia, velocità fotonica, la prende Dimone, scusate. Stefani e Uva ancora pronti a rientrare in pista in questi ultimi 5 minuti. 3-1 per Breganze, Rocca all'indietro per Barbieri, soffia palla, attenzione, perde palla Barbieri, Torres dall'indietro si scambia la palla con Costenaro e trafigge per la quarta volta la difesa scandianese, ennesima palla persa, ennesimo gol di Breganze che ora mette una seria ipoteca sulla vittoria finale. Time out, li vuole tutti lì. Cupisti non sarà per niente contento perché prendere gol sempre allo stesso modo, è vero che il Breganze è forte già di suo, ma di regali non ne ha bisogno. 4-1 per Breganze che sta prendendo il largo in questi ultimi minuti. Peccato perché Scandiano ha giocato bene questo secondo tempo, è stata condannata dagli errori individuali o comunque a delle palle perse e le occasioni Breganze le ha sfruttate bene. Questo 2 contro 1, Torres e Costenaro è da fare vedere alla scuola Oltre perché veramente hanno fatto un ottimo scambio. 4:44 a giocare, 4 Breganze, 1 Scandiano. Rocca, proprio Rocca cerca di tirare, respinta dal muro rossonero che ora magari sfrutterà un po' di secondi per andare al tiro. Sono messi ai 4 cantoni, ora faranno girare un pochino la palla. Brutta palla persa da Torres, mi cerca di andare in porta, ma arriva fino al capolinea. Torres, Volpe, Dal Santo, Torres, Agostini, scontro con Emi, tutto regolare, si può giocare. Torres, Dal Santo, Agostini, tiro di Agostini smorzato, finisce fuori di poco. Uva la recupera, manca poco, avanti di 3 gol il Breganze, 4-1. Stefani, fallo, blocco di Emi giudicato falloso, 8° fallo di squadra scandianese, 9 ne ha Breganze da un bel po'. Torres, scadono i secondi per Dal Santo che non è riuscito a mandare la palla al di là della metà pista, quindi può Scandiano una potenziale occasione da poco fuori area, 3:16 del termine. Rocca sulla pallina, Stefani alla sua sinistra cerca il tiro accompagnato direttamente sulle gambe di Agostini. Emi, Rocca, Stefani dà indicazioni, cupisti dalla panchina, poi Stefani cerca di entrare in area, non riesce a concludere, appostato. Emi cerca di fare pressione sui portatori di palla breganzesi, ora poi ha con calma Dal Santo, scambio con Torres. Dal Santo, giocatore più esperto della squadra, allenata da Nestor Padella, che continua a dare indicazioni. Palla dentro per Agostini, non riesce nel tap-in, va in avanti lo spagnolo Alex Rocca, 2:35, palla dentro, ha cercato il tap-in a sua volta di Uva che non riesce. Dal Santo, Volpe, Torres,
su di lui Amy, non lo molla, poi scattano i secondi. Rocca, Uva, palla dentro, non riesce la deviazione di Amy. Uva, ancora Amy dietro porta, ora Scandiano stringe, cerca di arrivare al gol, non vi riesce perché Zanfi prende anche questa volta schiaccia. Altro time out chiesto da Perea, 2-0 al termine, manca veramente poco per ribaltare una situazione che sembra già prendere la direzione veneta. 4-1 per Breganze. Rete, lo ricordiamo, di Costenaro, Volpe, Dal Santo e Barbieri, non in quest'ordine, e Torres, scusate, su asse di Barbieri, non in quest'ordine esattamente. La rete di Nicola Busani per il momentaneo 2-1 scandianese. Tanto all'intervallo Modena e Novara sono sull'1-1, alla rete di Cervi ha pareggiato Brusa, breve parentesi scandianese per Brusa, lo ricordiamo. Ora in forza squadra di Mario Ghero, 2-0 da giocare, sempre 4-1 per Breganze, partita che va verso i titoli di coda, manca davvero poco per Scandiano per recuperare questo risultato. Stefani ci prova, tiro fuori, Uva, ancora Stefani, perde palla, Stefani, attenzione Dal Santo, tiro di Dal Santo, ha preso anche la mia stavolta, la presa di Mone. Agostini all'indietro per Dal Santo, Costenaro, Torres, Dal Santo fa trascorrere il secondo, ne ha 25 per andare alla conclusione, farà girare presumibilmente un po' la palla Breganze, poi Dal Santo la spara lontanissima e trova Torres in qualche modo, poi cerca il numero francamente un po' impossibile. Uva dall'altra parte si invola con un tuffo, Zanfi riesce a prenderla e a mandare in contropiede Torres, palla non con i contagiri per Agostini, ne approfitta Uva, 1 minuto al termine, attenzione, perde anche questa quasi di palle Scandiano. Stefani, 1 minuto esatto al termine, cerca di andare al tiro a una mano, non riesce nella conclusione. Costenaro siamo giunti nell'ultimo minuto, possiamo andare anche in serie di commento. Breganze vince questa partita Scandiano con merito, ha sfruttato sì gli errori scandianesi, ma ha condotto una partita impeccabile, ha imposto una difesa molto ferrea, dove ha permesso poco, ha concesso poco a Scandiano, che nel secondo tempo è riuscito un pochino a rifarsi sotto, a dimezzare lo svantaggio, ma nel momento proprio migliore scandianese Breganze ha trovato 2 gol che l'hanno messa al sicuro e al riparo da brutte sorprese. Ora siamo negli ultimi secondi, Breganze 8 punti, Scandiano ne avrà 9. Prossime partite, l'abbiamo ricordato, la quinta giornata ci sarà Novara Scandiano sabato e domenica Breganze Montecchio Precalcino per uno dei tanti derby veneti. 2 secondi e 60 centesimi, vale a dire niente alla fine. Ricordiamo giusto le marcature. Finisce qui la partita, lo ricordiamo le marcature per questa vittoria di Breganze su Scandiano 4-1. Primo tempo che era terminato sul 2-1 per le reti di Dal Santo e Ramiro Torres. Nel secondo tempo parziale 2-1 di Nicola Busani sul rigore e terza e quarta rete di Costenaro e Volpe per la vittoria finale di Breganze per 4-1. Quindi Breganze che espugna il Palaregnani e vince sempre contro Scandiano, dobbiamo dirlo, riconoscerlo. Salutano le squadre il folto e numeroso pubblico venuto qui a Scandiano che applaude e ricambia. Le squadre andranno a salutare i rispettivi tifosi. Scandiano quindi sconfitta, prima sconfitta dopo 3 vittorie consecutive. Dobbiamo vedere cosa farà il Modena
per vedere se Scandiano sarà ancora primo o meno, però sta pareggiando col Novara 1-1. Comunque si ferma la corsa, il percorso netto di Scandiano con questa sconfitta in casa col Breganzi che si porta 8 punti. È tutto qui dal Palagnani di Scandiano. Sandro Rainieri, Alessandra Tirelli e Leo Germini vi danno appuntamento per i prossimi impegni casalinghi scandianesi.